La cicala e la formica. Allora, leggiamo la storia. C'era una volta un paese in cui vivevano una cicala e una formica. La formica era solerte e lavoratrice, e la cicala no. Le piaceva cantare e dormire mentre la formica lavorava alacremente. Passò il tempo, la formica lavorò e lavorò tutta l'estate. Risparmiò quanto poté e quando arrivò l'inverno la cicala moriva di fame e di freddo, mentre la formica aveva di tutto. Che figlia di puttana la formica. La cicala bussò alla porta della formica che le disse: Cicaletta, cicaletta, se tu avessi lavorato come me, ora non patiresti fame e freddo. E non le aprì la porta. Chi ha scritto questa storia? Perché guarda che le cose non stanno così. La formica è una gran figlia di puttana e una speculatrice. E quello che qui non dicono è perché c'è chi nasce cicala e chi formica. Perché se nasci cicala sei fottuto. E qui non lo dicono. Capito? Non lo dicono.